Musica Da Radio Speranza va ora in onda il Santo Rosario O Dio, vieni a salvarmi Signore, vieni presto al mio aiuto Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli, Amen O Maria, speranza nostra Prega per noi Meditiamo i misteri della gloria Primo mistero, Gesù risorge da morte Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà Come in cielo, così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male, Amen Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria, piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre e al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio E ora è sempre Nei secoli dei secoli, Amen O Maria, speranza nostra Prega per noi Secondo mistero Gesù ascende al cielo Padre nostro, che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo, così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre E al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio E ora è sempre Nei secoli dei secoli, Amen O Maria Speranza nostra Prega per noi Terzo mistero Gesù manda lo Spirito Santo Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo Così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi Li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Speranza nostra Prega per noi Quarto mistero Maria è assunta in cielo Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo, così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre E al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio E ora è sempre Nei secoli dei secoli, Amen O Maria Speranza nostra Prega per noi Quinto mistero Maria è incoronata Regina Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo Così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre E al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli dei secoli, Amen O Maria Speranza nostra Prega per noi Salve Regina Madre di misericordia Vita, vita dolcezza e speranza nostra salve A te ricorriamo A te ricorriamo Esuli figli di Eva A te sospiriamo Gementi e piangenti In questa valle di lacrime Corso dunque Avvocata nostra Rivolgi a noi Gli occhi tuoi Misericordiosi E mostraci dopo questo esilio Gesù Il frutto benedetto del tuo seno O clemente O Pia O dolce Vergine Maria Signore pietà Signore pietà Signore pietà Cristo pietà Signore pietà Signore pietà Cristo ascoltaci Cristo ascoltaci Cristo esaudiscici Cristo esaudiscici Padre Celeste Dio Abbi pietà di noi Figlio Redentore del mondo Dio Abbi pietà di noi Spirito Santo Dio Abbi pietà di noi Santa Trinità Unico Dio Abbi pietà di noi Santa Maria Prega per noi Santa Madre di Dio Prega per noi Santa Vergine delle Vergini Prega per noi Madre di Cristo Prega per noi Madre della Chiesa Prega per noi Madre della Divina Grazia Prega per noi Madre Purissima Prega per noi Madre Castissima Prega per noi Madre sempre Vergine Prega per noi Madre Immacolata Prega per noi Madre degna d'amore Prega per noi Madre ammirabile Prega per noi Madre del Buon Consiglio Prega per noi Madre del Creatore Prega per noi Madre del Salvatore Prega per noi Vergine Prudente Prega per noi Vergine degna di onore prega per noi. Vergine degna di lode. Prega per noi. Vergine potente. Prega per noi. Vergine clemente. Prega per noi. Vergine fedele. Prega per noi. Specchio di perfezione. Prega per noi. Sede della sapienza. Prega per noi. Fonte della nostra gioia. Prega per noi. Tempio dello Spirito Santo. Prega per noi. Tabernacolo dell'eterna gloria. Prega per noi. Dimora consacrata a Dio. Prega per noi. Rosa mistica. Prega per noi. Torre della santa città di Davide. Prega per noi. Fortezza inespugnabile. Prega per noi. Santuario della divina presenza. Prega per noi. Arca dell'alleanza. Prega per noi. Porta del cielo. Prega per noi. Stella del mattino. Prega per noi. Salute degli infermi. Prega per noi. Rifugio dei peccatori. Prega per noi. Consolatrice degli afflitti. Prega per noi. Aiuto dei cristiani. Prega per noi. Regina degli angeli. Prega per noi. Regina dei patriarchi. Prega per noi. Regina dei profeti. Prega per noi. Regina degli apostoli. Prega per noi. Regina dei martiri. Prega per noi. Regina Regina dei confessori della fede. Prega per noi. Regina delle vergini. Prega per noi. Regina di tutti i santi. Prega per noi. Regina concepita senza peccato. Prega per noi. Regina assunta in cielo. Prega per noi. Regina del rosario. Prega per noi. Regina della famiglia. Prega per noi. Regina della pace. Prega per noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Perdonaci, Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Esaudiscici, Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Abbi pietà di noi. Prega per noi, Santa Madre di Dio. Perché siamo resi degni delle promesse di Cristo. O Dio, il tuo unico Figlio ci ha procurato i beni della salvezza eterna con la sua vita, morte e risurrezione. A noi, che con il Santo Rosario della Beata Vergine Maria abbiamo meditato questi misteri, concedi di imitare ciò che contengono e di raggiungere ciò che promettono. Per Cristo, nostro Signore. Amen. L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria. Ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore. Si compia in me, secondo la tua parola. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. E il Verbo di Dio si fece carne, e venne ad abitare in mezzo a noi. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, perché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre. Tu, che nell'annunzio dell'Angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce, guidaci alla gloria della risurrezione. Per Cristo nostro Signore. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. L'eterno riposo, dona loro, o Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. Invochiamo l'aiuto dei patroni della nostra Arci di Ogesi di Pescara Penne, di San Nunzio Sulplizio, e dei Santi Corregionali. San Cetteo, prega per noi. San Massimo, prega per noi. San Nunzio Sulplizio, prega per noi. San Camilo dell'Ellis, prega per noi. San Francesco Caracciolo, prega per noi. San Gabriele della Dolorata, prega per noi. San Giovanni da Capestrano, prega per noi. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi. E con voi rimanga sempre. Amen. Da Radio Speranza, la radio dell'Arci di Ogesi di Pescara Penne, abbiamo trasmesso il Santo Rosario.